Buongiorno! Buongiorno! Dai ragazzi! Andiamo! Dai Moferrato! Dai! Dai Moferrato! Adesso! Adesso! Dai! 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 Attenzione! Dai! Dai Moferrato! Così! Dai! Dai ragazzi! Così! Così! Dai Andrea! Dove è là! Così? No! Dai! Vai! Vai! Grazie, grazie. Grazie, grazie. Marti, dai Marti. Ruba Remo, ruba. Se vai oltre il cibo perché poi quando mi gira di qua ti prendi. Vai Mochi. Dai, ruba Remo. Passi. Lega. Molto in segno. Via. Fermo Remo. Fermo. Dai, forza raga. Dai, vai fermato. Dai, dai. Ok, la guscia. Dai, vai. Dai, non perdiamola. Dai, non perdiamola. Dai. Così, vai. Dai, dai. Dai, dai. Dai, dai. Dai, dai. Dai, cazzo. Non devono spingere. Dai, dai. Dai, dai. Andavanti. Andavanti. Dai, andavanti. Dai, andavanti. Dai, andavanti. Dai. Dai sotto. Dai. Dai, Mario. Dai, ragazzi, va bene. Dai, ragazzi, va bene. Dai, ragazzi, va bene. Dai, ragazzi. Dai, ecco atto, capiamo, dai. Dai, gritta! Completa, completa, dai! Guarda, finisca! Guarda, finisca! Ed è la bianca, guardi! No, non può! Guarda, finisca! Focca, attone! Grazie a tutti. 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 Vai. Grazie a tutti. Dai, dai. Dai, dai. Dai, dai, dai. dai, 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 dai. Grazie a tutti. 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 Grazie. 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 Grazie.